Fin quando dai la caccia alla felicità, non sei maturo per essere felice, anche se quello che più ami è già tuo. Fin quando ti lamenti del perduto e dai solo mete e nessuna quiete, non conosci ancora cos'è la pace. Solo quando rinunci ad ogni desiderio e non conosci né meta né brama e non chiami per nome la felicità, allora le onde dell'accadere non ti raggiungono più e il tuo cuore e la tua anima hanno pace. Grazie.